Avete ospiti a cena? Un compleanno? Prepariamo insieme una torta fresca e scenografica adatta anche ai bambini. Vi prometto che sarà semplice da fare, ma soprattutto la potrete preparare in anticipo e conservare in freezer. Per la torta gelato alla marena ci serviranno 50 g di riso soffiato, 80 g di cioccolato fondente, 230 g di amarene sciroppate, 300 g di latte condensato, 300 g di yogurt greco, 500 ml di panna fresca non zuccherata. Ho pensato di fare una torta proprio adatta ai bambini, quindi facciamo una bella base di riso soffiato e cioccolato. Facciamo sciogliere il cioccolato fondente tritato a bagnomaria. Il cioccolato sciolto lo verso sul riso soffiato. E mescolo. Come base, per risparmiare tempo, potete comprare anche un disco di pan di Spagna già pronto. Prendo una tortiera a cerniera del diametro di 24 cm con della carta forno sul fondo e verso la mia base. Facciamo riposare la base in freezer per una quindicina di minuti. Intanto prepariamo il gelato, furbo. In una ciotola versiamo lo yogurt greco, il latte condensato, è questo che rende furbo il gelato, e diamo una mescolata. Aggiungiamo anche la panna che ho già montato. Vi ho consigliato di prendere quella non zuccherata perché il latte condensato è già dolce di suo. Il gelato è pronto, recupero la base e verso sopra. È una cosa libidinosa, vero? Rendiamo questa base allo yogurt un variegato amarena. Prendo delle amarene sciroppate, recupero tutto lo sciroppo. Preparatevi uno stecco lungo, ma va bene anche una bacchetta cinese. Io questa l'ho rubata al ristorante cinese quando sono andata fuori con Marco. Con un cucchiaio facciamo cadere lo sciroppo sopra la torta, un po' dall'alto, così entra anche all'interno. E ora mi diverto, senza essere troppo precisa, faccio dei disegni a caso. Io sono bravetta a fare queste cose perché questa qui è una tecnica che si usa anche per decorare i saponi, si chiama swirl. Sembra complicata, invece è facilissima. E ora deve solo rassodare, quindi la mettiamo in freezer per 5-6 ore. Momento brividino, non solo perché è fredda, dobbiamo toglierla dallo stampo. Dai che ce l'abbiamo fatta, non me le sono dimenticate, decoriamo. Le metto tutte intorno. Io amo il gelato alla marena, ma se non vi piace potete farlo anche con i frutti di bosco. Basterà cuocerli un pochettino con un pentolino e poi usarli per la decorazione.
Ricordate di mettere le amarene per la decorazione solamente quando la torta si è raffreddata e rassodata, perché altrimenti affondano. Bella, vero? Sembra presa in gelateria. Ho tirato fuori il coltellaccio, perché è bella gelata e dura. Consiglio furbo: se non avete tanto muscolo, chiamate qualcuno che ha un po' più di forza. Yogurt, amarena e cioccolato, uno dei miei modi preferiti per affrontare l'estate. L'ho fatto in casa per voi. Iniziamo con un dolce fresco e goloso, perfetto per questa stagione, che si prepara in pochi minuti ed è adatto anche ai meno esperti. La torta fredda allo yogurt sarà il vostro asso nella manica per ogni occasione. Basterà cambiare il gusto o la decorazione. Per la torta fredda allo yogurt ci serviranno 300 g di biscotti digestive, 150 g di burro, 250 ml di panna fresca, 750 g di yogurt bianco, 12 g di gelatina in fogli, 125 g di zucchero a velo, fragole. La torta allo yogurt è una torta che si fa tutta a crudo. Sotto realizziamo una base di biscotti sbriciolati. Quindi metto la digestive nel tritatutto e le frantumo. Per una versione più golosa potete fare la base con dei biscotti secchi al cioccolato. Ai biscotti tritati aggiungo il burro fuso e mescolo. Ho pensato di dare a questa torta allo yogurt una forma diversa dal solito, rettangolare. Questo lo stampo a cerniera da 28x18 e metto sotto un foglio di carta forno. Io sono stata originale, ma va benissimo la classica tortiera tonda da 24 cm, sempre a cerniera. Metto dentro la base di biscotti e presso per bene col cucchiaio. Faccio riposare la base in frigorifero per circa 15 minuti e intanto preparo la crema allo yogurt. La crema allo yogurt è una crema molto liquida, allora per tenerla in forma ho bisogno della gelatina in fogli. Quindi faccio idratare la gelatina in fogli in acqua fredda. E la metto da parte. Monto la panna fresca. Prendo lo yogurt. Io ho scelto uno yogurt bianco cremoso, già zuccherato. Se però volete un sapore un pochettino più aspro, va benissimo lo yogurt bianco magro o anche lo yogurt greco. Unisco anche lo zucchero a velo e mescolo. Incorporo la panna e mescolo con una spatola in modo da non smontarla. Per un'alternativa alla panna potete utilizzare formaggio spalmabile o, per una versione più leggera, solo lo yogurt. Riprendo la gelatina in fogli e la metto in un pentolino. Aggiungo anche 2-3 cucchiaini d'acqua che mi serviranno per scioglierla.
Quando è completamente sciolta, l'aggiungo alla crema allo yogurt e mescolo subito. La base si è rassodata, posso aggiungere la crema allo yogurt. Rimetto tutto in frigorifero e faccio rassodare per almeno 3 ore. La torta fredda allo yogurt si è rassodata, dobbiamo solo toglierla dallo stampo. Però io prima, per sicurezza, faccio un giro col coltello sulla parte esterna perché ho paura che si rompa. E ora spostiamola sul piatto da portata, cercando di non distruggerla. Taglio a pezzettini le fragole per fare una bella dadolata che metterò sopra la torta allo yogurt. Amo molto le fragole e mi piace mangiarle d'estate, ma non posso abbondare perché al mattino altrimenti mi risveglio tutta piena di brufoletti. Però non ne posso fare a meno e quindi col gelato, con la panna montata, col cioccolato, ogni tanto sgarro. E addolcisco con un paio di cucchiai di zucchero e ci metto pure un po' di succo di limone. E ricopro la torta. Per una decorazione alternativa potete ricoprire la torta con scaglie di cioccolato, crema spalmabile o marmellata. E mica lasciamo qua il sughino che è la parte più buona. Io ci voglio mettere un di più, un po' di scagliette di cioccolato bianco. Questo è un dolce perfetto da fare anche in monoporzione e tenere in freezer, sempre pronto all'occorrenza. Direi di assaggiare. Fresca, gustosa, golosa. Andate avanti voi. L'ho fatta in casa per voi. Per fare la torta al melone ci servirà un melone già pulito del peso di circa 1 chilo, 12 savoiardi, 400 ml di panna già zuccherata, 500 g di yogurt cremoso bianco, 18 g di gelatina in fogli e per la bagna acqua e zucchero. La prima cosa che faccio è di frullare una parte del melone che ho già pulito. Faccio a pezzettini, così creo una purea che vado a mettere all'interno della torta fredda. Mi raccomando, il melone sceglietelo bello saporito e colorato, altrimenti la torta non sa di niente. Una bella frullata. Se il melone non è tanto saporito, aggiungete un po' di estratto di vaniglia nella crema. E il melone per la crema è pronto. L'altra metà la teniamo da parte che ci servirà per la decorazione. La seconda cosa che faccio è mettere a bagno in acqua fredda la gelatina in fogli, che ci servirà per tenere in forma la torta. E adesso in una ciotola monto la panna. Aggiungo lo yogurt bianco cremoso, il melone frullato,
e diamo una bella frullatina. Se non volete farla a monogusto, una bella macedonia e yogurt alla vaniglia. Strizzo la gelatina in fogli e la faccio sciogliere sul fuoco in un pentolino. Aggiungo anche qualche cucchiaino d'acqua, così si scioglie meglio. Appena la gelatina è sciolta, la metto nella crema e frullo bene. La crema al melone è pronta e adesso diamo forma alla torta. Stavolta ho fatto la torta fredda al gusto melone perché l'altra volta l'ho fatta all'ananas, che è il gusto preferito di nonna, e zia Giulietta si è lamentata. Allora, per fare le cose pari, una volta per una e una volta per l'altra. Oh, oggi preparatevi, perché ne facciamo 3 dei dolci per l'estate. Per dare forma alla torta io utilizzo lo stampo ad anello di una teglia a cerniera. L'appoggio direttamente sul piatto di portata. E adesso faccio la base sotto utilizzando dei savoiardi e li bagno con un po' di acqua zuccherata. Però se avete un goccino di vodka a melone mettetelo all'interno della bagna, la torta viene ancora più buona. Io non ce l'avevo. Prima faccio la fila centrale e poi li spezzetto di qua e di là, fino a riempire più o meno tutta la base. Ci servono circa 12 savoiardi per uno stampo a cerniera di 24 cm. E adesso metto tutta la crema al melone all'interno dello stampo. Do una bella livellata. E adesso facciamo riposare la torta in frigo per 2-3 ore e se vogliamo far prima basta pure un'oretta in freezer. Il dolce si è solidificato e adesso decoriamo con del melone fresco. Lo taglio tutto a fettine sottili. Faccio tutte mezze fette così quando poi le appoggio sopra la torta sembrano i petali di una rosa. Metto il melone quando c'è ancora la cerniera intorno, però prima col coltello faccio un giretto così poi si stacca meglio. E inizio a mettere tutto il melone intorno, parto dall'esterno e vado verso l'interno, sovrapponendo leggermente le fettine. Se si gira la torta quando si sistema il melone poi si fa meno fatica e viene meglio. Allora la torta è pronta, io la lascio così, non metto nient'altro perché tanto la porto a casa di nonna zia e se la mangiano subito. Però se la volete fare il giorno prima si può aggiungere anche della gelatina per torte sopra che la rende ancora più bella perché la lucida. E adesso togliamo lo stampo a cerniera e incrociamo le dita. Per farla più scenografica mettete una bella fila di savoiardi intorno alla torta e diventerà una bellissima charlotte. Eccola la torta al melone, non sembra un bel fiore? È perfetta per l'estate. Però prima di portarla a casa di nonna e zia, meglio che l'assaggio perché se non è buona zia Giulietta chi la sente?
bella fresca. Buonissima, freschissima. L'ho fatta in casa per voi. Per la torta gelato facciamo sciogliere il cioccolato fondente tritato a bagnomaria. Versiamo il cioccolato sciolto sul riso soffiato e mescoliamo. Sistemiamo la base in una tortiera a cerniera del diametro di 24 cm con un foglio di carta forno sul fondo. Lasciamo riposare la base in freezer per 15 minuti. In una ciotola mescoliamo lo yogurt greco e il latte condensato. Uniamo la panna già montata. Versiamo la crema gelato sopra la base. Prendiamo delle amarene sciroppate, recuperiamo lo sciroppo dalle amarene, facciamolo cadere sopra la torta e ricamiamo con una bacchetta. Mettiamo la nostra torta in freezer per 5-6 ore, togliamo lo stampo e decoriamo con le amarene. Per fare la torta fredda allo yogurt, frulliamo i biscotti in nutritutto, uniamoli in una ciotola al burro fuso. Mettiamo la base ottenuta in uno stampo a cerniera con un foglio di carta forno sul fondo. Lasciamo in frigorifero a riposare per circa 15 minuti. Idratiamo la gelatina in foglie in acqua fredda. Montiamo la panna fresca, mischiamo lo yogurt con lo zucchero a velo e incorporiamo la panna. Sciogliamo la gelatina in un pentolino con 2-3 cucchiaini d'acqua. Aggiungiamola alla crema e mescoliamo il tutto. Versiamo la crema allo yogurt sulla base e facciamo rassodare in frigorifero. Togliamo la torta dallo stampo. Decoriamo con una dadolata di fragole e scaglie di cioccolato bianco. Per preparare la nostra torta fredda al melone, cominciamo tagliando metà melone a tocchetti e frullandolo. Mettiamo a bagno la gelatina nell'acqua, montiamo la panna, aggiungiamo lo yogurt, la crema di melone e frulliamo bene. Mettiamo la colla di pesce strizzata in un pentolino con un cucchiaino d'acqua e la facciamo sciogliere. La inseriamo nella crema e frulliamo bene. Bagniamo i savoiardi in acqua e zucchero e li mettiamo alla base dello stampo. Ricopriamo tutto con la crema al melone e facciamo raffreddare in frigorifero per un paio d'ore. Una volta solidificata, la ricopriamo con delle fettine di melone e la togliamo dallo stampo.